Ciao a tutto, continuo sempre lì la difesa del padre tramite l'avvocata. Rapporto padre-figlio. Il signor Pergolesi ha lasciato la casa familiare a fine ottobre, che dopo più avanti lui dice che si è allontanato per colpa mia, quando in verità si è allontanato perché è stato mandato via, ok? Il padre ha potuto vedere il figlio più o meno regolarmente secondo il volere della madre. No, era secondo il suo volere, perché il mio volere era che gli orari continuassero quelli che erano, di modo che io avrei potuto lavorare tranquillamente e non avrei dovuto vendere niente di quello che io avevo. Ribadisco che ho venduto 2 macchine, tre iPhone e un Mac, ok? Per capire, sai, io non mi drogo, erano miei strumenti di lavoro e quindi per lei capire. Eh, il signore dov'è? E perché appunto quando io chiedevo a lui non posso, non posso, non posso. E poi addirittura una volta ha avuto la faccia di dire ha mandato tu me via, arrangiati. Lui stesso ha detto. È un falso. Eh, Secondo volere amare, sino al 21 maggio di 2025, quando la signora aveva bisogno di 2 ore libera e lasciava il figlio col papà al parco del Muse. Non è che io avevo bisogno di 2 ore libera, no, mia figlia. Probabilmente o stavo andando a fare un lavoro o avevo un colloquio o qualcosa del genere, ok? Il signore Pergolizzi, tramite l'esame dei messaggi, è riuscito a ricostruire tutti gli incontri con il figlio. Sì, quelli che lui ha voluto ricostruire, né? Perché ricorda, è un hacker, questo padre del mio figlio. Il primo incontro avveniva il 26 alla festa di compleanno di Ottavio. Lui ha parlato dei compleanni, che tutti i compleanni di Ottavio ho organizzato io, ho pagato io, addirittura quelli di 7 anni che sono riuscita a organizzare 2 compleanni, uno al Muse e uno nell'Okidoki, e quest'anno, poverino, non ho potuto organizzare niente per Ottavio, infatti lui non ha avuto compleanno quest'anno, guarda caso perché? Non è perché manca Simone, no, è perché è mancato il mio lavoro, è perché è mancato i miei soldi. Io ho potuto offrire solo quelli che ho sempre offerto a casa. Falso. Il compleanno di Ottavio, seguito dal secondo incontro il 31/10, grazie a intermediazione del collega, perché la madre non consentiva. No, perché io ho chiamato il suo amico, lui stesso che mi ha aiutato con la macchina, il suo migliore amico. E ho chiamato lui e ho detto, guarda Simone vuoi venire, ma io non me la sento di lasciare lui entrare da solo, perché a quel punto io già avevo capito il suo meccanismo. Ogni volta che si trovavamo da solo, lui iniziava un qualsiasi pretesto per discutere, subito prendeva il telefono e iniziava a dire guarda, lei è già entrata in incandescenza. Di lì ho iniziato a capire che era un meccanismo insieme a tutte le altre cose. Quindi io ho chiamato il suo collega e ho detto vuoi venire, puoi venire tu per favore, così io do la chiave a te per salire con lui, che mi sono comunque anche pentita perché dopo giù è successo un episodio sgradevole con la moglie di questo suo amico e dopo questa cosa è sparito il mio certificato di proprietà, quel cartaceo della mia Grand Cherokee, e anche è sparito altre cose che io non ho più trovato. Meno male che oramai i certificati adesso sono online e quindi io sono riuscita a recuperare li stesso. Grazie all'intermediazione di un collega perché la mano non considerava da casa. L'11 novembre 24 il padre vedeva il figlio in occasione della sfilata dell'Estrosecca in San Martino. Durante la festa la signora chiedeva ai compagni di rinunciare alla patria potestà sul figlio che avrebbe pensato tutto lei. No, ma vedi tutto manipolatorio, perché appunto come non faccio le cose a spalla, io avevo suggerito, ho detto Simone, allora siamo realisti, tu non puoi aiutare perché appunto diceva di essere in difficoltà, tu non puoi aiutare, non vuoi togliere la residenza perché in questo periodo era ancora residente, non vuoi togliere la residenza di Lavis
liberati della propria potestà, perché almeno così io sono libera di risolvere tutte le cose da tutti i punti di vista, burocratici, eccetera. Io vi stavo chiedendo solo quella che sarebbe la cosa più ovvia, perché fino adesso lui cosa ha fatto? Per caso è stato un padre? No. Quindi il 21 novembre 24 il padre incontrava il figlio in occasione dell'incontro con l'assistenza sociale. Nei mesi successivi, questo non lo so, sinceramente non lo so. Questa qua non so a che cosa lei si riferisce. Nei mesi successivi, dicembre, gennaio, il signore Pergolizzi andava a prendere il bambino a scuola quasi tutti i giorni e stava con lui per un paio d'ore sino all'arrivo della madre. 21 novembre, 24, incontrava il figlio in occasione dell'incontro, questo qua non so. Nel mese di febbraio il padre andava 2 volte a prendere il figlio a scuola, così nel mese di marzo, quando lo vedeva in occasione del carnavale. Lui a marzo c'era il suo compleanno. Lei ha raccontato cosa ha fatto nel suo compleanno? Allora, ha chiamato il suo fratello che è venuto su, lui fa compleanno, mi sa che è il 25 marzo. Lui si è messo d'accordo con l'albanesa che fa compleanno nello stesso giorno di lui, ok? Si sono messi d'accordo di andare a Firenze, non ha detto niente, io non sapevo, e mentre io ero lì a pensare, dirò a Simone che se magari lui vuole passare il compleanno con Ottavio, io ero lì a pensare di fare lui passare il compleanno con il figlio, perché se io fossi il padre, dopo tutto questo tempo senza vedere mio figlio, il mio pensiero sarebbe di passare il mio compleanno con il mio figlio. Quando suo fratello è salito il giorno prima, che sono venuti a prendere alcune cose nell'appartamento, perché ripeto, lui si è rifiutato di togliere le cose dell'appartamento fino al 31 marzo, ok? Che è per questo anche che io ho fatto tardi a togliere le mie cose. Quando è salito suo fratello, lui nel parcheggio, mentre metteva la cosa degli uccellini che avevamo, la gabbia, ha detto, voi dovete venire, volete venire anche voi? Volete venire anche voi? Eu l'ho guardato e ho detto, no, noi non andiamo da nessuna parte, per 2 motivi. Perché prima di tutto lui diceva che non aveva soldi e appunto già a marzo non aveva dato €1. Quindi io ero già entrata un po' in difficoltà. Secondo, perché mio figlio, allora, il tuo compleanno, tu sei felice e ti organizzi con la tua amica invece di pensare di passare con il tuo figlio, e poi nella ipotesi che volessi che veramente il tuo figlio venisse al tuo compleanno, tu pensi proprio che di chiedere questo nel giorno prima, il pomeriggio, oltre mezzogiorno? Allora, scusa, ma assim, la matematica non è, è ovvio, a questo uomo di Ottavio non frega niente, non frega solo di se stesso, di fare apparire. Ho detto no, non andiamo no. Infatti nel giorno del suo compleanno io ho portato Ottavio a Merano, perché era assim, Ottavio era un po' assim, pure Ottavio ha detto, tipo, Ottavio per lui è accessorio, ma accessorio dell'accessorio. E quindi siamo andati a Merano e ho portato lui a Merano per svagare un po' la mente. Io avevo ancora la mia Grand Cherokee, sì, entravo in difficoltà, ma avevo ancora qualche risorsa. Nel mese di febbraio il padre andava 2 volte, anche nel mese di aprile 25 il padre poteva stare con il figlio pochissime volte. La prima lo andava a prendere a scuola, mentre gli altri 4 giorni lo andava a trovare in ospedale perché ricoverato per l'appendicite. Allora, una grande bugia, perché ripeto, durante l'appendicite ero io che stavo giorni e notti con Ottavio. Lui stava dalle 2 alle 4 massimo, ok? Mentre io a piedi venivo dell'ospedale a casa a prendere il cambio per Ottavio e per farmi una doccia, perché io non facevo in ospedale.
e anche nell'ultimo giorno, quando Ottavio è uscito dall'ospedale, io, Ottavio, con i punti ancora, abbiamo camminato, che faceva caldo, piano pianissimo, fino ad arrivare a casa a piedi. Non avevo niente a casa, e ho chiesto a lui 50 euro per comprare da mangiare. Lui ha fatto un scandalo per darmi questi 50 euro, un scandalo. È questo che voi chiamate di padre. A me non è un padre, no. Io ho chiesto a lui solo perché io non avevo da dove prendere. I dettagli, nella settimana che Ottavio si è ammalato, io dovevo iniziare un nuovo lavoro. Ho dovuto rifiutare perché Ottavio si è ammalato. E poi però c'è stato uno dei giorni che io ero in ospedale, che io mi ero svegliata tipo alle 5 del mattino, e ho guardato dalla finestra, non sono sicura, ma mi sembrava di aver visto, se non era lui, era una persona molto, che somigliava tantissimo a lui, uscire da quel reparto lì di ortopedia, più o meno, di quella uscita di ortopedia. Quindi se lui ha dichiarato che era in ospedale 4 ore, garantisco che con Ottavio era dalle 2 alle 16, insomma quelle 2 orette massimo, perché le altre non era con Ottavio, no, poteva anche essere in ospedale con le sue compari, magari con la sua nuova fiamma, non lo so, però con Ottavio non era, no, ti garantisco. Lo andava a trovare, sì. Nel mese di maggio Ottavio vedeva il padre 4 volte, sempre per alcune ore, nelle ore che lui diceva che era disponibile. Sostanzialmente il padre ha visto il figlio nei momenti in cui la madre aveva bisogno di qualcuno che si occupasse del bambino quando lei era impegnata. Ma io non ho mai nascosto che lui mi serviva quando io non c'ero, per 2 ragioni, perché se io ci sono, io ci sono. Il secondo, perché se un mio figlio preferisse stare con me piuttosto che stare con lui, non sono io a dire di no. Sostanzialmente, il signor Pergolizzi non ha mai avuto problemi con suo figlio, con il quale è sempre riuscito a giocarsi e a farsi obbedire in assenza della madre. Lui si faceva obbedire con la forza. Se guardate il filmatino di ieri, Ottavio ha spiegato quelli che ho detto che mamma, lui, ho sentito mamma, lui ha spiegato, Simone tieni con la forza, e Ottavio ha sviluppato, vedi dove è arrivata la ingegnosità di un bambino. Lui ha sviluppato la tecnica mentre lui teneva stretto così, Ottavio ha detto che faceva così, finché scivolava un po' e piano pianino iniziava a passare un dito, 2 dito, fino a riuscire a scappare. Oppure picchiava la mano del padre finché in un certo momento lui faceva oh! E lì lui scappava. Quindi non addossi a me i problemi del tuo cliente. Il signore Pergolisi non ama sim, giocare in assenza della madre. Incomprensibile ora la volontà del bambino di non voler incontrare il padre. No, mia figlia, è molto comprensibile, perché mentre io lavoravo, che lui era a casa, lui si chiudeva nella stanza e il bambino rimaneva da solo nel soggiorno e ha sviluppato un senso di solitudine. Allo stesso tempo ha imparato a stare da sola, allo stesso tempo non gli piace tanto il silenzio. Secondo, ha visto ogni atto violento del suo padre, e ha capito tante cose, perché mio figlio non è scemo, non so i vostri, ma il mio non è scemo, ok? L'atteggiamento possessivo della madre nei confronti del figlio, o meglio, la volontà di allontanare del padre è palese, né possessivo né volontà di allontanare mia figlia, perché dico a lei la stessa cosa che ho detto a mio figlio di dire alla sua compagna di classe. La mia mamma è money, il mio pensiero è Hits Parigi, il mio pensiero era quello che io avevo preso, la mia Jeep, mettere mio figlio nella Jeep, come ho fatto nei pochi mesi che ho avuto la mia Jeep, mettere mio figlio nella mia Jeep e andare in montagna, andare a passeggiare, andare a vedere le bellezze della vita, ok? Io non sono queste donne pazze che voi siete abituate, no. La felicità per me, ascolta bene se voi scrivi, saluti, perciò io non bevo, non fumo, sono vegetariana, mi sono sempre fatta i miei controlli,
tanto è che sono arrivata a 45 anni in salute, il mio ciclo è un orologio svizzero e sono sicura che se io domani volessi rimanere incinta, rimanerei così. Não, assim, la vista, vedevo benissimo fino a un anno fa, è diminuita con il vaccino della, come si chiama? Il vaccino del Covid per la età, perché comunque i 40 ne ho. Il segreto della felicità, saluti, soldi, perché appunto è i soldi che ti dà il conforto, è il soldi che ti fa pagare un avvocato intelligente per ribadire queste scemenze che hai scritto. Sono i soldi che ti fa mangiare bene, dormire bene, avere la jeep per viaggiare e godere la vita, perché è la vita che conta. Dio è morto perché noi vivessimo, Dio ha già sofferto perché noi fossimo felici, ok? E poi quando io ero giovane ho sempre detto un bel orgasmo, anzi, guardi, a voi, sa cosa vi, vi consiglio, andate ad avere degli orgasmi veri nella vita che magari capirete il senso della vita, ok? Come io i miei orgasmi da giovani ho avuto tanti buoni e veri. Adesso che ho 45 anni mi piace di più la serenità, appunto entrare nella mia jeep, andare a vedere le cose belle del mondo, mangiare quello che mi piace, stare bene con chi voglio io. Questa sono io, non sono queste. E questo voglio insegnare a mio figlio. E un'altra cosa, io questo ho sempre applicato a me, per questo che ho sempre detto bye bye ai miei ex, ok? Ho sempre detto bye bye, perché o mi fai stare bene o bye bye, non perdiamo tempo. O mio figlio non vuole stare con il padre perché non vuole lui, perché se o mio figlio volesse stare con il padre, stessi bene con il padre, io avrei solo interessi, perché io sono partita IVA, ero iscritta nella Camera del Commercio, se qualcuno fraudolentemente adesso non mi avete cancellato, come a gente rappresenta, io, allora, rappresenti tempo è denaro, per un imprenditore tempo è denaro, ok? Tempo è denaro. Poi con quelli denaro dopo io vado a vivere il tempo che ho con le persone che amo, cioè mio figlio. Quindi se il mio figlio, se il suo padre avesse fatto il padre che voi volete passare lui, per me sarebbe stato perfetto, perché intanto il mio capo della San Carlo era extra felice. I miei clienti prima dei miei ritardi erano felicissimi, io ancora di più, e quindi voi state parlando di un'altra persona, non di me, sì chiaro. Il signore Pergolizzi mais ha già letto, la signora pur di non lasciare il figlio al padre chiede all'assistente sociale di trovare una famiglia affidataria. Qui riguarda delle cose che lei non sa, ma il giudice Pietrapiana lo sa, la falsa della Graffe lo sa, lo sa tutti, però tutti fanno occhi, chiudono l'occhio per questa cosa, perché appunto c'è di mezzo la finanza, sai? C'è di mezzo brutta roba e nessuno, e tutti hanno una famiglia, tutti ci tengono alla propria famiglia. Io ci tengo alla mia, per questo dico che io preferisco una famiglia affidataria piuttosto di lasciare con Simone, perché intanto è una persona altamente pericolosa. Per queste piccole, che non sono piccole, per questa bugia, insieme ai suoi atteggiamenti durante la mia gravidanza, insomma, durante questi 8 anni, io conosco Simone, è una persona pericolosa e sta dimostrando, perché neanche uscire di un rapporto con dignità è riuscito. Ha dovuto prima distruggere la vita della madre per forse, con la bugia, con tutte le altre cose, avere un possesso che non ha, un merito che non ha. E tale richiesta è stata fatta con la consapevolezza del bambino. Sì, è vero, come ho detto, io non mento per il mio figlio è consapevole di ogni cosa. Non c'è, anche perché era Ottavio che c'era con me quando dovevamo contare le monetine durante le vacanze per vedere se arrivavamo ai soldi del pane, ok?
che Ottavio c'era con me quando il prete mi ha prestato 1.200 euro, idiota, un prete che io devo ancora pagare a lui, 1.200 euro lui mi ha prestato, Ottavio c'era, quindi anche uno della sorveglianza, insomma un pesce grosso ci ha dato 30 euro per comprare da mangiare a Ottavio perché io non avevo niente, quindi Ottavio ha visto con i suoi occhi, nessuno ha raccontato no, che delle persone strane hanno dato da mangiare a me e a mio figlio. Io e mio figlio abbiamo fatto una bellissima gita con Lavos, con le signore di Lavos a Padova. Abbiamo avuto una giornata felicissima, tranquillissima, serenissima. Abbiamo mangiato tantissimo e non abbiamo sbossato un euro. Ringrazio ancora a tutti quelli che hanno partecipato e contribuito. Quindi, mentre il suo padre cosa stava facendo? Spendendo soldi con lei. Per fare cosa? Per uccidere me. Ok? Perché se io sono qua a parlare, ma sono comunque morta, perché con quello che lui ha fatto, io adesso non posso fare il lavoro che io facevo, insomma, sto qua perdendo tempo invece di guadagnare soldi, in poche parole. Sono morta. E tale richiesta è stata non c'è stata. Poi mio figlio anche ha visto la sua vovó Zélia morire qualche giorno dopo che lui aveva detto no mamma, vedrai, vovó Zélia vivrà ancora. Lui ha visto la sua vovó Zélia con cui lui è stato 6 mesi, la sua vovó Zélia che quando andavamo a trovare lei, perché o mio papà ha mantenuto noi per 6 mesi in Brasília. O mio papà ha affittato un appartamento, ha pagato tutte le spese a me e a mio figlio, inclusa la sua scuola. In Brasília, o mio papà, não Simone, não o papà di Ottavio, e che quando andavamo a trovare i miei genitori a casa sua, lui ha un ricordo della sua vovó che arrivava con cioccolatino per dare a lui, quindi lui ha pianto, lui ha sentito un lutto, lui ha sentito un vuoto qua, lo stesso vuoto che io sento io e che il tuo cliente mi ha tolto pure il diritto di piangere la mia madre. Bando di idioti. La signora pur di non ha richiesto, non c'è stato alcun fatto, evento, sgridata del padre che possa aver convinto il figlio ad allontanarsi dal genitore. Ottavio, vieni qua. Allora, Ottavio, dichiari per i dovuti fini perché ti sei allontanato del tuo padre. Perché mio padre rendeva molto difficile la mia vita e quella della mia mamma. Ti ho spinto qualche volta ad allontanarti dal tuo padre? No, mi lasciavi sempre la scelta di andare dal mio padre. Che sia chiaro. E che se non ero io a dire a Ottavio quando eravamo in Brasile, Ottavio, chiamiamo il tuo padre, lui non si ricordava neanche che il padre esisteva. Infatti i miei familiari chiedevano, ma lui non chiede dal padre? E dov'è il padre? Dov'è il padre? Perché lui non chiedeva del padre e il padre non chiamava, raramente. Quindi zitta. La mancanza di stima e rispetto che la signora prova nel confronto dell'ex compagno non viene nascosta, anzi viene palesata al figlio che a età di 8 anni non è in grado di evitare le manipolazioni della madre. Mio figlio ha 8 anni ma purtroppo ha dovuto maturare prima, ok? Ha 8 anni ma non è scemo. Ma vive coinvolti in un vortice di sentimenti e emozioni negative nei confronti del padre senza potersi difendere. Io ho trattato il padre del mio figlio come un amico nel 2023, come ho detto, quando ho iniziato a guadagnare soldi, io avrei semplicemente, quello che ho fatto a ottobre del 2024, io avrei potuto fare prima. L'unica cosa è che come non sono lui, non sono vigliacca come lui, io ho rispettato la nostra amicizia, che come nel 2015 lui mi aveva aiutato, io ho cercato di aiutare lui e lo aveva aiutato, perché se lui non avesse fatto questa porcagliata ad ottobre, intanto a novembre, perché ho ricevuto i soldi, non mi ha dato neanche il tempo di dire ok, faccio così, tieni per te, vai a pagare il tuo conto, così hai il tuo stipendio. Lui non mi ha dato neanche il tempo, la invidia è stata talmente enorme.
se lui non avesse fatto questa porcagliata, ripeto, avevamo chiuso 2024 che lui aveva il suo stipendio pieno, io avevo i miei conti più che equilibrati e eravamo tutti felici e contenti, addirittura con la possibilità di andare a passare il Natale o in Brasile o in Sicilia. Un'altra bugia che io trovo qua, che io abbia impedito di qualche modo che lui ma andate a quei paesi. O signor Pergolis non si oppone alla richiesta di valutazione delle capacità genitoriali di entrambi i genitori. Io mi oppongo solo per una cosa, perché con tutte le bugie che ho letto in questi atti, cosa pensi? Che io ho fiducia in un medico che arriva oltretutto da Padova e che quando io vado a leggere il suo email, la sua email riguarda un centro di chirurgici e altre tipologie di medici di Palermo, Sud, mafia, donne 2 neuroni, vendicative, cattive, ma secondo te io perco il mio tempo con questi qua? E a parte tutte le altre cose che io ho letto, vado a fare, io non sono contro la valutazione, io non mi fido di chi valuterà, anche perché quando abbiamo parlato al telefono che ho detto, guarda, io non so se questi giorni è indifferente, tanto che lei venga o non venga è uguale, ma è così che tu rispondi? Quindi lui praticamente mi ha detto, tanto io so già cosa devo fare, mi auguro solo che sia il bene. Ma si oppone alla richiesta di sospensione della responsabilità del padre, non essendosi i presupposti. Il signore Pergolizzi, in questo momento, non riesce ad occuparsi del figlio perché la madre non collabora a agire e agire con costrizione per vedere il bambino non sarebbe tutelante nei confronti del minore. L'atteggiamento paziente del padre non deve essere interpretato come mancanza di interesse per il figlio, ma simplesmente come un comportamento atto ad evitare che il figlio venga coinvolto ulteriormente nella manipolazione della madre. Allora, adesso puoi anche accusarmi che io favoreggiare questo rapporto non favoreggio, come ho detto, perché ma adesso, dopo il sanguinamento, dopo che lui ha fatto questa denuncia, perché lì io non sto educando mio figlio, ma io starò diseducando il mio figlio. Io sto crescendo mio figlio perché un'altra donna un giorno per confrontarsi anche con altre donne. E quindi se io adesso che lui è piccolo, insegno a lui che tutte le assurdità che ha fatto il suo padre va benissimo, io sto solo, non sto crescendo un uomo, eu estou crescendo un verme che quando sarà grande farà uguale o ancora peggio di quello che ha fatto il suo padre con la mia vita senza la minima responsabilità, con la mia vita e quella di Ottavio. Quindi adesso voi potete dire che io non collaboro, però fino a prima del 1° agosto, quando ho saputo di queste assurdità, più collaborativa di me, impossible, sinceramente impossible. Dov'è? Venga con voi. Fino allontanamento della casa ha tollerato e gestito episodi di forte tensione e comportamenti aggressivi da contraparte che si manifesta mensilmente per la durata di alcuni giorni. Poi questa cosa del ciclo è ridicola, è proprio da siciliani cavernoso, proprio degli uomini delle caverne. Allora, e come ho detto, che non ho la minima idea dei lavori che io svolgevo, ma vabbè, lascia perdere perché questa qua, guarda, non sto neanche lì a discutere. Al di fuori di questi brevi parentesi, il comportamento della signora non dava preoccupazione perché semplicemente mia figlia, allora, più equilibrata di me, io non ho ancora conosciuto, perché ripeto, voi per un divorzio andate da un psichiatra, voi per un lutto che fa malissimo, che io sto vivendo un lutto, andarci in ciuci, voi siete deboli, cosa posso fare se non sono deboli? Grazie a Dio, amen, alleluia. Io, mentre a voi succede una cosa alla volta, a me succede tutte le cose insieme, io sono ancora qua in piedi, senza, come ho detto,
senza terapisti, senza psicologi, senza assistente sociale 2 neuroni, senza avvocato, ok? Insomma, sono io, ok? E quindi non aspettate che eu vi ascoltate, perché io assim, ho scalato delle montagne che teoricamente sarebbero impossibili. Non mi farò consigliare di chi non riesce a guidare una macchina elettrica, ok? Mettiamo così. Io non mi faccio guidare di chi non riesce a guidare una macchina elettrica. Allora, il signor, fin da lontanamente da casa, tollerare, al di fuori di questi brevi parentesi, il comportamento della signora, solo nel momento in cui i comportamenti instabili della signora coinvolgevano anche il bambino, non era instabile não, minha filha, è esaurimento nervoso, perché ripeto, dopo una giornata lavorativa come la mia, che appunto lui stesso dice che alle 21 io ero ancora al lavoro, immagina arrivare a casa, trovare questo energumeno, una casa sotto sopra, un bambino che non andava a dormire prima che io arrivassi, e ripetere tutte queste cose giorno dopo giorno, e ripeto, io non guidavo come voi não, che lui pure da dove lui abita adesso, al suo lavoro, poteva andare a piedi, vai in moto. Io no, io passavo il giorno a guidare nelle montagne, nel sole, nel caldo, nella pioggia, nella neve, insomma, nelle curve. Dio mi ha protetto in questi 2 anni. Dio, guarda, sto zitta perché non voglio compromettere altre persone. Finché il là nell'interesse del figlio, solo nel momento in cui i comportamenti stanno, i padri si attiva rivolgendo, no, lui si è attivato quando lui ha saputo che io avevo trovato lavoro, ok? Che appunto era tutto praticamente ripistrinato, la casa avevo trovato, e perché lui si è arrabbiato, perché lui voleva sapere l'indirizzo di questa casa. Ovviamente io non l'ho dato, ma questo io avevo già detto le forze dell'ordine sapevano anche il motivo, e non c'era motivo per lui sapere dove io abitavo, perché do stesso modo che lui non mi ha mai invitato a entrare nella sua stanza, anzi mi trattava malissimo quando io andavo a prendere Ottavio, io non avevo la minima intenzione di chiamare lui per salire qua. Però allo stesso tempo io non ho mai impedito lui di stare con Ottavio, addirittura in uno dei lavori che io avevo trovato, che Ottavio è venuto pure con me a fare il periodo di prova, che era nel Blue Ocean, io avevo fatto Ottavio dormire da lui addirittura, per questo che io dico è tutta una grande bugia. Lui voleva il controllo lì, non avere più controllo di niente, non sapere più niente della mia vita, eccetera il fatto che io avevo bisogno che lui stesse con Ottavio perché io avevo trovato lavoro, questo gli ha dato fastidio. Se attivare nel servizio sociale fosse dell'ordine a tutela della serenità e della integrità psicologica del bambino. Il bambino era serenissimo, era tutto a posto. Adesso forse no, perché io e lui ci svegliamo con questa ansia che puoi arrivare l'assistente sociale a qualche momento e portare via lui, che quando lascio lui a scuola lui è consapevole che forse non vengo a prendere lui. Perché? Perché c'è di mezzo questa denuncia di maltrattamento, perché c'è di mezzo le streghe di Howard, perché c'è di mezzo voi, e prima era una paura intuitiva la mia, perché io non avevo ancora letto gli atti. Però adesso che ho letto gli atti, ho capito che la mia non era una paura intuitiva, che la mia intuizione aveva ragione. Siete dei criminali, tutti quanti. Allora, assim, salvo ancora il giudice Pietrapiana per il momento, perché dato che si tratta di criminale, non biasimo se lui per tutelarsi asseconda la vostra criminalità, però è l'unico che si salva.
il padre si attivava, premesso quanto sopra, la sottoscritta avvocata Lorenza Agnès, legale del signore, che o tribunale voglia rigettare la richiesta di limitazione della responsabilità genitoriale del padre nel confronto del figlio. Sì, allora, vuoi che non limiti la sua, mentre la mia è talmente indegno che se fosse un uomo vero, visto che poteva pagare un avvocato e era preoccupato che o figlio finisse nelle mani dell'assistenza sociale o in una struttura, se avesse un minimo di dignità, avrebbe assunto l'avvocato per tutte e due, avrebbe voluto un colloquio per me e per lui insieme per cercare di contrastare la richiesta di questo pubblico ministero, che io non ho ancora capito esattamente se è stata la femmina, no, la femmina ha accolto il maltrattamento, non lo so, insomma, chiunque abbia chiesto la sospensione della genitorialità di tutte e due, se lui fosse un uomo vero, un padre vero, lui avrebbe assunto lei per tutte e due, per rigettare di tutte e due, não é só, vedi un'altra volta, pensa solo a se stesso. Disporre l'affidamento socio-educativo del minore all'assistenza sociale. Allora, le ipotesi sono due. O lui è stato manipolato l'anima, oppure ha intrapreso qualche rapporto molto avvicinato con qualcuno dell'assistenza sociale, perché qualsiasi genitore in sana pianta non vuole i figli affidati all'assistenza sociale, proprio perché rischia di cadere in meccanismi che dopo non perde il bambino. Quindi o c'è il piano già a tavolino, togliamo la responsabilità, affidiamo come avevo già spiegato, affidiamo all'assistenza, poi facciamo constare che lei ha tutti i prerequisiti per avere la guardia del bambino e la diamo a lei. Però appunto è un piano subdolo, perché un genitore vero e proprio non chiederebbe mai che il figlio fosse affidato all'assistenza sociale, principalmente entrando in contraddittorio, che in tutte le dichiarazioni mi chiama di pazza ma dice che io sono una buona madre, mi chiama di pazza ma dice che ho le condizioni di badare il bambino. Congruenza, dov'è la congruenza? Ripristinare il diritto di visita del padre, disporre una valutazione dello stato psicologico di Ottavio da parte dei servizi. La neuropsichiatria infantile, come ho già detto e ribadisco, è un gran business tra i medici, gli agenti di commercio dei medicinali, le farmacie, la squadra, che sono tutti parenti qua trentini che si garantiscono con un topo di laboratorio, perché è questo che diventano i bambini, topi di laboratorio. Con un topo di laboratorio si garantiscono stipendio per 20 anni e anche quelli che devono ancora andare nella università, l'Erasmus, garantiscono l'Erasmus di loro figlio. Io dico questo perché l'ho visto, ho delle prove, però non mi dà sì, per me loro possono fare quello che gli pare con gli altri, non con mio figlio, ok? E a proposito di questo ho una cosa. Perché mentre voi giustamente siete lì a cercare i modi di fare mio figlio diventare scemo, che lì io sono sicura che c'è anche la zampetta della albanesa, perché l'unico interesse del padre di Ottavio di consegnare il figlio alla neuropsichiatria infantile sono i vantaggi che lui avrà nella busta paga, i vantaggi che lui avrà con i permessi. Però riguardo al mio figlio, ok? Il mio figlio è tornato a fare sport grazie alla benevolenza di persone che hanno più responsabilità con Ottavio di lui che doveva avere. Allora, benefici della pratica degli sport che lui sta facendo. La pratica regolare, opportunamente guidata, rappresenta un strumento educativo di alto valore per i bambini in età evolutiva.
Oltre al naturale sviluppo delle abilità psicomotorie, coordinazione fini, che ho letto qua in una parte degli atti, che dice che lui non ha coordinazione fini. Non è un problema, ci stiamo lavorando. Coordinazione fini e globale, equilibrio, schema corporeo, lateralità, ritmo. L'allenamento favorisce il potenziamento delle funzioni attentive, della memoria procedurale e della pianificazione motoria. Nel contesto didattico proposto nella nostra associazione, i giovani allievi apprendono a rispettare regole e consegne, e sviluppando autodisciplina e autocontrollo. Collaborare con i compagni, consolidando cooperazione e empatia, gestire le emozioni, entusiasmo, frustrazione, ansia da prestazione, con strategie semplici di regolazione emotiva. Accrescere l'autostima e la sicurezza personale attraverso obiettivi progressivi e verificabili. Interiorizzare comportamenti di sicurezza e cura reciproca nelle situazioni di gioco, studio e vita quotidiane. Le proposte: esercizio a corpo libero, di mobilità e stabilità articolare, valore sulla postura, eccetera, eccetera. Ma la cosa importante è questa. Ottavio, regolamento iscritto, ok? Nella stagione sportiva 2025-2026. L'allievo, ascoltate bene, l'allievo sta frequentando le lezioni del corso con costanza, partecipa attivamente a tutte le attività formative e di allenamento proposto e si sta evidenziando progressi significativi sia nell'area psicomotoria sia negli aspetti comportamentali e relazionali. Tali miglioramenti risultano coerenti con gli obiettivi previsti per la sua ripeto la frase. Tali miglioramenti risultano coerenti con gli obiettivi previsti per la sua fascia di età, ok? E sono stati rilevati interi durante la esercitazione guidate. Inoltre, è ben integrato nel gruppo dei compagni e rispetta l'istruttore, riconoscendo l'autorità. Voi che fate passare mio figlio come uno che non capisce nulla, che non rispetta nessuno e che è o autistico o scemo. Vi dico solo una cosa, che un bambino autistico non può fare questi sport, ok? Tanto per capirci, bando di criminali. Allora, disporre una valutazione insignana con eventuali interventi di sostegno a favore del minore. Il signore non si oppone alla richiesta di consulenza tecnica sulla capacità genitoriale richiesta del pubblico ministero. Si allega il contratto di affitto del signore Pergolizio, pagamento di affitti di 2020. Ma stiamo scherzando? Vogliamo parlare del 2020, che lui era un altro contesto, un'altra storia. Pagamento affitti 2023-2024, se vuole ce l'ho anch'io, perché gli accordi erano un mese pagava lui, un mese pagava io, insomma mia figlia si chiama gestione familiare, ok? E poi ripeto, anche se che non è vero perché alcuni ho pagato io, anche se lui avesse pagato dall'inizio alla fine tutti quanti, ripeto, la casa non vive solo d'affitto, no, vive anche di bolletta, di cibo, il bambino è stato nutrito, è stato in tutte le attività che ha fatto Ottavio, pagavo io, iscrivevo io, gestivo io, le festine organizzavo io, tutto usciva dalla mia testa, del mio borso, della mia gestione, del mio tempo, da me. Ripeto, il suo padre constava. E un uomo che veramente viene a rinfacciare affitti dal 2020, di lì si capisce che tipologia di persona stiamo parlando. Meno male che ho chiuso le gambe dal 2019. Quando eu dico eu non sono voi, no, infatti eu penso che io sono costosa, perché un uomo che si è proposto di mantenere una donna dal 2019 fino al 2025 senza aprire la gamba una volta,
Mamma mia, ma io penso che io sono proprio pazza, né? No, adesso ho il dubbio se sono pazza io e pazzo lui, come ho sempre detto. Comunque, io non sono voi, non ci posso fare niente. Allora, pagamento affitto 2021-2022, che era il suo dovere, era il suo dovere, il punto. Allora, scusatemi, ma davanti, come ho detto, a parte le bugie, le verità alterate, la ciliegina sulla torta, rinfacciare affitti di 2020, ma te ne rendi conto che tipo di gente, con che tipo di persona voi pensate in lasciare un mio figlio? Poi dopo non capite perché io dico che io preferisco che mio figlio stia con una famiglia trentina, normale, equilibrata, perché almeno con una famiglia equilibrata o mio figlio avrà l'opportunità di una vita decente, avrà una seconda opportunità nella vita. Ma con questo qua, l'unica cosa che o mio figlio subirà è le stesse cose che ho subito io per 8 anni, su plus psicologico, se non fisico, se non succede a lui quello che è successo a quelli della finanza, che è molto probabile. Insomma, io mi auguro veramente che il giudice Petra Piana intanto capisca che assim, io ho portato mio figlio fino qua, a me manca in questo momento un lavoro, questo sì manca, perché senza soldi io non posso mantenere le piccole cose che ho costruito. Questo appartamento, il suo sport, continuare a pagare la sua scuola. Per mantenere la vita che Ottavio ha, io ho bisogno di avere quello che io avevo prima, il mio lavoro. Un lavoro a me in questo momento manca, capacità genitoriale ho sempre avuto, ma extra avuto principalmente in questo ultimo periodo. Tatino, vieni qua a salutare quelli che ti ritengono un bambino problematico, con problemi, insomma, eccetera. Vuoi lasciare qualche messaggio? Sì, non ho Aspetta. bisogno di psicofármaci. 1. So fare calcoli e so leggere. Bravo. Ciao, ciao. Au revoir, perché io e mio figlio, nella peggiore delle ipotesi, ci ritroveremo quando lui avrà 18 anni. Sì. Sarà Au revoir. au revoir. Grazie, mio amore. Au revoir. Au revoir. Perché nella peggiore delle ipotesi, io e mio figlio abbiamo già il nostro appuntamento a Parigi, quando lui sarà libero di voi criminali.